vi leggerò la poesia amica cultura studiando e scavando nei libri cercando di capire sempre più i concetti veri e utili da dover valorizzare la cultura ha insegnato a noi le strade sicure da percorrere e oggi più che mai due emozioni sagge ed autentiche la saggezza insegna a crescere e nei libri si trova ogni cosa e nelle bellezze atmosfere nasce una sfera meravigliosa senza lo studio saremo carenti la cultura ci saprà donare dei sistemi validi ed efficienti per crescere ed imparare questa poesia la dedico alla bellezza della cultura che attraverso i libri ci insegna tante cose chi di noi ha potuto evitare lo studio dei libri nessuno ha potuto così evitare di studiare da un libro imparare a prendere la saggezza perché tramite la cultura noi arriviamo da qualsiasi parte perché la cultura ci apre mille strade mille progetti e fa crescere il nostro intelletto e la nostra intelligenza e ci spinge verso delle mitte grandiose spero che condividete questa poesia sui vostri contatti whatsapp e la farete conoscere i vostri amici grazie